Sì a posto, tutto a posto! Sì, tutto a posto, c'è davvero un nuovo posto. Avevo una commetta che ha portato a neve. Cosa vuoi? Fuori c'è fuori dalla vallata del folklore. E ci si mangiano? I fratelli con qualcosa povero di niente, da un panzerato di freddo, da bere. C'è fuori? E c'è fuori, Naste, come non c'è c'è fuori, vieni, che è una divertuta. Mariella! Amore! Amore! Scendo sola, reti montagna, e Mariella s'arrotire dalla campagna, e mezza strada, e gli acchi e pepe. Ui, Peppino, fammi vedere come zappo pure a me. E Mariella, Mariella, e l'amore come zappo? E vieni in campagna, che la sede può farci croire. Mariella, Mariella, e l'amore come zappo? E vieni in campagna, che la sede può farci croire.